e perché perché di qua la taglia giù prima o culo indietro ginocchia piegate che cazzo è che ha spostato tutti i sassi, porca trota chi è che ha spostato tutti i sassi, maledetti oh tutti i sassi in mezzo porca trota basta io faccio la strada e adesso non c'è un po' voglio l'asfalto voglio l'asfalto no ma che domani è quella lì nera guardala da lì su un pezzettivo